Ipi, il mondo scoprirai, molte cose imparerai, Ipi! Guardate dove ci troviamo! Siamo al Fantastic Playtorium di Bellevue, Washington! Andiamo a divertirci! Ehi! Ehi! Wow! Guardate questo posto! Oh, guardate! C'è un tappeto elastico! E questo cos'è? È un piano! Guardate questo! Wow! Wow! Oh! ho appena fatto un giro completo andiamo a cercare altre cose divertenti qui al fantastic playtorium andiamo! wow! guardate questo! wow! si mettono le palline qui guardate! la metto qui si! wow! ok! resta lì! pronta? wow! ok! a cosa serve questo? un pulsante rosso? wow! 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 guardate questi! restate lì! andiamo, sì! sì! è un cannone ad aria compressa forte! oh, questo è un cannone più grande! mettiamo un po' di palline qui dentro questa! wow! prova ancora! non ce la faccio! non arrivo fino a lì! ok! sei pronto? conto alla rovescia da 3, 2, 1 via! sì! che divertente! ok, andiamo da questa parte! wow! è coloratissimo! continuiamo! questo cubo è di colore blu! questo cubo è di colore giallo! e questo cubo è di colore rosso! wow guardate questo bisogna farlo girare wow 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 ho le vertigini proseguiamo però da questa parte dobbiamo stare sui tronchi capito? ci sono alligatori e coccodrilli sotto wow torno di là wow wow ok questo cilindro ha tre colori c'è il blu il verde e l'arancione blu verde e arancione wow wow c'è un cilindro con delle punte qui c'è un cilindro con delle punte qui wow! guardate qua ok andiamo di sopra da questa parte già oh guardate delle scale diciamo i colori verde giallo verde giallo wow qui si rimbalza venite qui su guardate uno scivolo ok vado io per primo e poi voi mi seguite ok? wow! yeah ben fatto ok restate qui lo faccio ancora una volta wow questo scivolo è divertentissimo andiamo a vedere cos'altro c'è lì sopra andiamo! vuoi salire? sì! wow! ok adesso andiamo di qua wow! questi sembrano piramidi guardate! wow! una piramide blu una piramide gialla una piramide verde e una piramide arancione e guardate questo pallone appuntito è di colore rosa e bianco sì! Sì! Che pazza! Sì! Sì! Wow! Guarda! Sì! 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 Guardate! Un clown! Wow! Un naso rosso! E il clown è blu! Come me! Wow! Questo fa quasi paura! È trasparente! Attento! Wow! Altri cilindri! Ah! Devi andare... Devi andare da quella parte! Wow! Guardate! Giallo e rosso! Giallo, rosso, giallo, rosso! E cosa c'è qui dentro? Wow! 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 sembra ragnatela! Wow! Sembra una ragnatela! Wow! deer2 Wow! Wow! Mersi ce l'ho fatta! andiamo di là! ci vediamo dall'altro lato! wow! adesso vengo verso di voi! questo è proprio colorato! wow! guardate! guardate! un'altra palla appuntita! wow! wow! oh! mi ha colpito! ok! guardate questo! volete andare prima voi? già! è un tunnel! andate prima voi! ben fatto! adesso arrivo io! wow! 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 ce l'abbiamo fatta! wow! guarda! yeah! ci sono delle liane verdi e dei cuscini colorati! rimango sul verde! wow! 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 no! oh! sono bloccato! non riesco a uscire! ahah! ok! restate lì! e io vado avanti allo scivolo! wow! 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 c'è uno scivolo qui! io vado per primo, ok? è uno scivolo grande e blu! vado! ok! è il vostro turno! bravi! ben fatto! bravi! bravi! Grazie a tutti. Ok, torniamo nella zona dove c'erano le palline. È troppo divertente! È perfetto! Vedete? Qui ci sono i cannoni! Ehi, vuoi giocare? Se premo questo pulsante qui... Vuoi giocare a questa parte? Sì! Venite qui fuori! Dobbiamo mettere le palline lì dentro. Sì! Sei simpatico! Le mettiamo lì! Ok! E mi piace il tuo cappello! Voi mettetevi là! E poi guardate su! Vi farò cadere le palline addosso! Da questa parte! Venite! Pronti per le palline? Evviva! Wow! Attenzione! Yeah! Wow! Ci siamo proprio divertiti al... Fantastic Pleitorium di Bellevue, Washington! Guardate dove siamo! Siamo al Giggle Jungle! Andiamo! Ehi! Ehi! Wow! Guardate com'è colorato questo posto! Uh! Guardate! Il colore bianco... Blu... E verde! Wow! Uh! Guardate questo! Wow! Che cos'è? È fortissimo! Monta su amico! Ui! Wow! Guardate! È il colore verde! Wow! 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 Qui ce n'è un altro! Siamo! Io salgo qui! Ui! Oh! Scusa amico! Ui! Questo è il mio preferito! Davvero? Davvero? È fortissimo! Perfetto! Proviamo questa! Wow! Devi saltare così! Fai come me! Wow! Wow! Flippi, guarda! Questo è il colore rosa! E questo è il colore... Verde! Uh! Andiamo! E questo? Oh! Vuoi entrare qui? Entriamo qui! Wow! Wow! Ok, è il mio turno! Wow! Andiamo di là! Wow! Qua! Cos'è? Questo cuscino è di colore arancione! E questo cuscino è di colore blu! Guardate! E questo? Come me! Andiamo! Wow! Delfini! Un delfino verde! Esatto! Un delfino verde! E guardate questo! E questo? Un delfino rosa! E un delfino blu! Anche io! Wow! Seguitemi, andiamo! Ok, vai tu! Andiamo! Entri qui! Wow! Wow! Entra! Guarda! Andate! Wow! Guarda questo! Entra qui! Wow! Vieni! Ok, entro anche io! Ok! Wow! Guarda quanti palloncini! Ci sono anche le! Palloncini di là che mi piacciono di più! Ah, sì? Wow! Sì! Wow! Guardate questo palloncino! È di colore rosso! E questo è il colore blu! E questo è il colore blu! È mio! E il colore verde! L'ho visto prima io! E questo è il colore rosa! Rosa! Wow! Ci si diverte così tanto qui dentro! Io prendo questo! Ok! Andiamo da questa parte! Su! Tutti da quella parte! Bene! Passa tu! Vai! Guarda! Guarda lo scivolo! Ok! Scivola giù! Wow! È il mio turno! Wow! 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 Che bello! Whee! Ok! Lo faccio di nuovo! Scendi dall'altro lato! Di là! Di là? Ok! Vado! Wow! Sono accaduta! Ancora! Ancora! Arrivo! Wow! Volete provare? Wow! Lo faccio di nuovo! Ok! Provate voi! Fate attenzione! Attento! Ora scendo! Wow! Yeah! È stato divertente! Andiamo! Wow! Wow! Eccoci qui! Oh! Guarda questo! Yeah! Wow! Questa cosa gira in tondo! E ci si può arrampicare! Sono arrivato! Wow! Sono arrivato quasi in cielo! Ora scendo! Wow! Guarda! Il colore blu! Il colore rosa! Il colore blu! Il colore rosa! E il colore blu! Hai già cavalcato il delpino? Sì! Guarda! Che bello! Cucù! Trovato! Ecco! Ehi! Io parlo! Sono di qua! Wow! Wow! Ci si diverte da matti! Al Giggle Jungle di Redmond Washington! Ciao! Ciao! Blippi! Blippi! Seguimi e vedrai! Ti divertirai! Blippi! Blippi! Il mondo scoprirai! Molte cose imparerai! Blippi!